Androvede a me, in cielo, patria mia, androvede a me, mia, androvede a me, in cielo, patria mia, androvede a me, e ha santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Daci oggi il nostro pane, codigiano, rimedi a noi i nostri debiti, come noi le chiamano i nostri debitori, e non ci dure in tentazione, ma in terra c'è la madre. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Con era il principio, e sempre, e sempre, e sempre, e sempre. Amén. L'odato, sempre sia, il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Gesù, perdona il nostro corpo, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le animi, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Regina della pace, prega per noi. Secondo mistero L'ascensione di Gesù al cielo Il Signore Gesù, dopo aver parlato con i Suoi discepoli, fu assunto in cielo e sedette alla destra di Dio. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimedi a noi i nostri debiti, come noi li richiama i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma libera c'è la madre. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, e sempre, e sempre. Amén. L'ho dato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Gesù, perdona il nostro cuore. Preservaci dal fuoco e dall'inferno. Porta in cielo tutte le animi, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Regina della pace, prega per noi. Terzo mistero, la discesa dello Spirito Santo sugli Apostoli e Maria. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, ed essi furono tutti pieni di Spirito Santo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo, così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano, rimedi a noi i nostri debiti, come noi che richiama i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma libera c'è la madre. Amén. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Con eva di Dio, e sempre, e sempre, e sempre, e sempre, e sempre. Amén. L'ho dato, sempre sia, il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Gesù, perdona le nostre cose, preservaci dal fuoco e dall'inferno. Porta in cielo tutte le animi, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Regina della pace, prega per noi. Quarto mistero Maria è assunta in cielo L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito risulta in Dio mio Salvatore. Grandi cose ha fatto in me l'Onipotente, e santo è il suo nome. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimedi a noi i nostri debiti, come noi le invitiamo ai nostri debitori, e non ci intuere in tentazione, ma libera c'è la madre. Amén. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gesù, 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 Gesù Quinto mistero L'incoronazione di Maria Santissima, Regina del cielo e della terra Nel cielo apparve un segno grandioso Una donna vestita di sole Con la luna sotto i suoi piedi E sul suo capo una corona di dodici stelle Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Daci oggi il nostro pane goditano Rimedi a noi i nostri debiti Come noi le invitiamo ai nostri debitori E non ci dure in tentazione Ma in terra c'è la madre Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Il Signore è con te Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria piena di grazia Ave Maria piena di grazia Il Signore è benedetto il Signore è benedetto il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria piena di grazia Ave Maria piena di grazia Il Signore è benedetto il Signore è benedetto il frutto del tuo seno Gesù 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 perdona il nostro cuore Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le animi specialmente le più bisognose della tua misericordia Reggina della Pace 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 Salve Regina Madre di misericordia Vita dolcezza e speranza nostra Salve A te ricoriamo, esuli figli di Eva A te sospiriamo, gementi e piangenti In questa valle di lacrime Or su dunque, avvocata nostra Rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi E mostraci dopo questo esilio, Gesù Il frutto benedetto del tuo seno O clemente, o pia, o dolce vergine Maria Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici Padre Celeste che sei Dio, abbi pietà di noi Figlio Redentore del mondo, che sei Dio, abbi pietà di noi Spirito Santo, che sei Dio, abbi pietà di noi Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi Santa Maria, prega per noi Santa Madre di Dio, prega per noi Santa Vergine delle Vergini, prega per noi Madre di Cristo, prega per noi Madre della Chiesa, prega per noi Madre della Divina Grazia, prega per noi Madre Purissima, prega per noi Madre Castissima, prega per noi Madre Sempre Vergine, prega per noi Madre Senza Peccato, prega per noi Madre degna d'amore, prega per noi Madre ammirabile, prega per noi Madre del Buon Consiglio, prega per noi Madre del Creatore, prega per noi Madre del Salvatore, prega per noi Vergine Prudentissima, prega per noi Vergine degna d'amore, prega per noi Vergine degna di lode, prega per noi Vergine potente, prega per noi Vergine clemente, prega per noi Vergine fedele, prega per noi Specchio di perfezione, prega per noi Modello di Santità, prega per noi Sede della Sapienza, prega per noi Fonte della Nostra Gioia, prega per noi Dimora dello Spirito Santo, prega per noi Tabernacolo dell'Eterna Gloria, prega per noi Modello di Vera Devozione, prega per noi Rosa Mistica, prega per noi Gloria della Stirpe di Davide, prega per noi Fortezza Inespugnabile, prega per noi Splendore di Gloria, prega per noi Arca dell'Alleanza, prega per noi Porta del Cielo, prega per noi Stella del Mattino, prega per noi Salute degli infermi, prega per noi Rifugio dei peccatori, prega per noi Consolatrice degli afflitti, prega per noi Aiuto dei cristiani, prega per noi Regina degli angeli, prega per noi Regina dei patriarchi, prega per noi Regina dei profeti, prega per noi Regina degli apostoli, prega per noi Regina dei martiri, prega per noi Regina dei confessori della Chiesa, prega per noi Regina delle vergini, prega per noi Regina di tutti i santi, prega per noi Regina concepita senza peccato, prega per noi Regina del rosario, prega per noi Regina della famiglia, prega per noi Regina assunta in cielo, prega per noi Regina della pace, prega per noi Agnello di Dio Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo Perdonaci Signore Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo Ascoltaci Signore Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Prega per noi Prega per noi, Santa Madre di Dio E saremo degni delle promesse di Cristo Preghiamo Concedi ai Tuoi fedeli Signore Dio nostro Di godere sempre la salute del corpo e dello spirito E per la gloriosa intercessione di Maria Santissima Sempre Vergine Salvaci dai mali Che ora ci rattristano E guidaci alla gioia senza fine Per Cristo nostro Signore Amen